VECCHIO PAESE Caro vecchio paese, sei così piccolo, stanco, solo e abbandonato. Ma i ricordi attraversandoti non tardano ad affiorare e con prepotenza mi arrivano al cuore. I profumi e i colori il tempo non li ha cancellati. Ricordo, eri fatto di voci, di gioia, di grida di bambini felici, di persone che amavano viverti. E non parlo di tempi così remoti. Mio caro vecchio paese, i tuoi silenzi sanno ancora infondere nel mio animo una profonda pace. In un mondo che corre ormai irrimediabilmente, togliendo il fiato e divorando le nostre vite, sei tu che mi aiuti a respirare, a vivere, che mi ricordi che esiste l'amore ed io non ti lascerò morire. Grazie per la visione.